Omori è l'RPG più bello degli ultimi 20 anni. È un giochino indie che si è cominciato a sviluppare dal 2014 ed è uscito il 25 dicembre del 2020. Ben 6 anni di sviluppo per fare, secondo me, uno degli RPG più belli di tutti i tempi e tuttora il mio videogioco preferito. Sì, anche dopo Undertale, che Undertale è stato il mio preferito per quasi 2 anni, perché Omori è meraviglioso. Dal punto di vista tecnico non è quasi niente in confronto a moltissimi altri giochi. Cioè, il battle system è letteralmente quello spiccicato di RPG Maker, c'è giusto 2-3 meccaniche in più. Non è quello. Sono la storia, le grafiche e per me soprattutto la musica e i dialoghi, perché sono qualcosa di incredibile. Oltre che nel soundtrack ci stanno più di 170 tracce, possiamo anche vedere che come parlano i personaggi sembrano reali. Per esempio, abbiamo Kel, che è quello energico e certe volte fastidioso, Omori, che è quello che pensiamo che è il protagonista, che non parla letteralmente mai, molto tranquillo. Abbiamo Hiro, quello più responsabile, e abbiamo Aubrey, che essenzialmente è quella felice, che ti tira su il morale. E nonostante sembra, questo gioco è anche un horror. Sì, non mi ha fatto cacare tantissimo come altri giochi. No, io c'ho qualcosa dietro. Ma questo mi ha fatto saltare fuori dalla sedia solo 2 volte, perché la maggior parte del gioco non è horror, ma è fatto benissimo. E per quanto riguarda il fattore colpa, che è un fattore che mi sono inventato per questo video, che ti fa tantissimo sentire in colpa per le azioni, per le scelte che hai fatto, è pure più potente di Undertale. Davvero un gioco meraviglioso. Non per questo ci sono voluti più di 6 anni per svilupparlo. Comunque finora ho provato ad addolcire la pillola, fare questo video family friendly, ma Omori non è un gioco su cui scherzare. Omori è un gioco che parla di depressione, paura del cambiamento, colpe, pentimento e anche suicidio. Eppure gli avrebbero messo solo teen, da noi vuol dire 12+, come rating, se solo non fosse esistito questo easter egg che casualmente in una delle aree più cupe del gioco puoi trovare un NPC che ti dice I fucking love air conditioning. Io boh. Il gioco ha una doppia storia. Man mano che andiamo avanti nel gioco scopriamo che tutto quello che abbiamo visto finora era soltanto il sogno di Sunny, un ragazzino che soffre di depressione a causa di un evento che quando ho scoperto mi ha lasciato a bocca aperta. Se non vi basta tutto questo che vi ho detto per farvi capire che Omori è un gioco molto pesante da digerire e che vi rimarrà in testa per un bel po', sappiate che su YouTube ci sono dei video di uno psicoterapeuta, avete capito bene, psicoterapeuta, che gioca ad Omori e rimane, vedrete quando giocherete il gioco. La prima volta che ci ho giocato ci avevo giocato meno di una mezz'ora su PC, ma poi ho detto non me ne frega niente, me lo compro fisico per Switch e ho speso 60 euro più altri 20 di spedizione perché è arrivato dal Giappone. Coincidenza? Non credo. Che non mi sono mai pentito di aver speso. E fidatevi, se è per un'esperienza così dovete spendere meno di 17 euro, io ve lo consiglio tantissimo come gioco. Ma ritorniamo al lato buono. Sì, perché non è tutto cattivo questo gioco, parla di depressione, perché il gioco, come ho già detto che è stato in sviluppo per 6 anni, è stato ufficialmente concepito nel 2011 come webcomic. Sì, perché Omori Boy
era una serie di fumetti pubblicata su Tumblr dal 2011 al 2012. Dopodiché Omocat, cioè il creatore di Omori Boy e Omori stesso, ha deciso che il fumetto non era un media ideale e quindi ha pensato: e se ci faccio un videogame? Perché come l'aveva immaginata lei la storia era molto più interattiva. Quindi chiamò i suoi amici Pedro Silva e Ocean's Dream e cominciarono a lavorare con RPG Maker VX Ace. Lo so che si dice Ace, però mi piace dire Ace, il mio succo preferito, va bene? Dopodiché, letteralmente neanche un mese di lavoro, decisero di lavorare a un trailer di cui Omocat ha fatto la maggior parte e l'ha completato in meno di una settimana. Cioè letteralmente è stato giorno e notte là a fare quel trailer. Close your eyes, you'll be here soon. E dopo che l'ha finito, non solo l'ha pubblicato su YouTube, ma l'ha anche allegato ad un Kickstarter per fondare effettivamente il gioco. E sapete cosa è successo con quel Kickstarter? Quel Kickstarter ha fatto esplodere tutto, tantissimi soldi sono stati donati e tutti gli stretch goal sono stati sfondati. Avevano abbastanza soldi, tempo, tutto il resto per fare il gioco. Passarono 3 anni, esce la nuova versione di RPG Maker e allora Omocat dice: dai, ci aiuterà anche a fare le esportazioni, c'ha tantissime nuove funzionalità che quello non c'aveva, che ci semplificheranno la vita e l'ha complicata 7000 volte di più. Perché quando hanno provato a mettere il progetto su RPG Maker MV, che era la nuova versione, era incompatibile, quindi hanno dovuto riprogrammare tutto quello che avevano fatto da zero in un nuovo engine. Hanno riprogrammato tutto quanto da zero. Ecco perché ci ha messo così tanto. Poi tutto il resto degli anni, vabbè, tante collaborazioni, cose, e poi il gioco è uscito nel 25 dicembre del 2020. Non preoccuparti. Andrà tutto quanto bene. Non importa cosa succederà. Promettimi che saremo sempre qua l'uno per l'altro. Promettimelo. Benvenuto nello spazio bianco. Hai vissuto qua da quanto puoi ricordare. Nel sogno di Sunny noi impersoniamo Omori, che è un ragazzino che è completamente fatto in bianco e nero, e per bianco e nero intendo soltanto bianco e nero, anche se tutto il resto del mondo non sarà affatto così dopo che usciremo dallo spazio bianco, che da quello che si capisce è
la casa di Omori. Appena usciamo dallo spazio bianco ci ritroviamo nella stanza dei bambini. Là conosceremo Aubrey, Hiro e Kel, quelli di cui avevo parlato prima. Dopo aver parlato con Aubrey, ci chiederà di trovare il suo peluche, Mr. Planteg, e dopo averlo trovato dentro un cocomero, Aubrey, Kel e Hiro si uniranno al nostro party, così che il nostro viaggio inizierà, o così sembra. Usciremo dalla neighbor's room e uno strano serpente ci darà dei soldi per affrontare la giornata. Appena siamo fuori ci ritroviamo in una foresta. Ci sono 4 direzioni in cui potremmo andare, ma ci interessa di andare in basso. Ci ritroviamo in un parco giochi che sarà cruciale per la storia di Omori. Credetemi, non voglio spoilerarvi Omori, è una gemma che merita di essere giocata. Volevo parlarvi un po' della parte più horror del gioco. Come ho detto, la maggior parte del gioco non sarà affatto horror, anzi sarà, tra virgolette, carina e pucciosa. Però quando cominceremo a capire che non è un gioco molto leggero, volevo soffermarmi più su una delle aree più peculiari, strane e spaventose del gioco, il Black Space, cioè lo spazio nero. L'esatto contrario dello spazio bianco. Lo spazio bianco è sì qualcosa che abbiamo creato noi nella nostra mente per isolarci, però l'abbiamo fatto noi, non è inconscio, è qualcosa che l'abbiamo fatto apposta, quindi è quasi confortevole. Il Black Space invece è sì sempre fatto per isolarli, ma è inconscio, è la parte subconscia del cervello. Infatti l'horror di cui si va a trattare di più in Omori è l'horror dell'animo umano. Va a prendere tutte quante le aspettative e gli orrori degli umani e li concentra in un'unica area, che è appunto lo spazio nero. È molto diversa la struttura dallo spazio bianco, anche se può sembrare quasi uguale all'inizio. Ci saranno tante porte e di conseguenza tante chiavi. Ci sta una sola porta che però abbiamo già la chiave, quindi ci possiamo entrare. Dopo che finiremo ogni area che ci sta in queste porte, troveremo un'altra chiave, fino a che non ci saranno più porte e potremo uscire dallo spazio nero. Queste porte ci trasportano in mondi e scenari totalmente surreali, quasi bizzarri, che sembrano anche certe volte fatti da un bambino di 3 anni con un pastello in mano, ma no, sono tutte quante studiate. L'area surreale che mi piace di più di tutto lo spazio nero è l'area del cocomero. Alla destra della posizione iniziale di Omori, il giocatore vedrà una corona di fiori che può raccogliere. Poco dopo averla raccolta, Omori trova Basil, che era scomparso, e Basil è un personaggio che è importantissimo nella storia. Basil nota Omori
e sembra felicissimo che il suo migliore amico sia arrivato a salvarlo. Prenderà automaticamente la corona di fiori e inizierà a seguire Omori, parlando dei numerosi cocomeri che coltiva in quella zona e di come i cocomeri siano legati ad alcuni ricordi condivisi con Omori. Dopo aver vagato per un po', il gioco svanirà automaticamente e cambierà ambientazione, mostrandoci un luogo ancora più pieno di angurie. Una volta distrutte 6 angurie, interagendo con un'altra, Basil esploderà in un piccolo mucchio a terra, in modo simile a come accade con le angurie distrutte. Questo mucchio assomiglia in modo inquietante ai resti di un'anguria. Omori potrà quindi distruggere un'altra anguria per ottenere una chiave ed uscire dalla Watermelon Room. Cioè, ci rendiamo conto del livello di questo gioco, quanto è disturbante. E questa è una delle stanze più leggere di tutto lo spazio nero. Non vi sto a dire altre perché, come ho detto, non voglio spoilerarvi troppo, ma sono davvero pesanti. Che dire, questo gioco mi ha stupito in molti aspetti. Mi ha stupito per il suo meraviglioso soundtrack, che tutt'oggi continuo ad ascoltare mentre lavoro ai miei progetti. Mi ha colpito per la sua grafica interamente disegnata a mano, a parte la pixel art ovviamente. E mi ha colpito soprattutto per il suo finale, che mi ha scioccato molto. Non spoileratelo a nessuno e giocatelo. Quelle 20 ore non andranno mai buttate, ve lo giuro. Omori è stato anche il videogioco che mi ha ispirato a creare videogiochi. School Bus, che è stato il mio primo gioco e ora sto creando il remake perché quasi vomito a guardarlo oggi, è stato ispirato molto da Omori. Si vede anche non dallo stile grafico, ma dalla storia un po' si vede. Quindi è un gioco che mi ha influenzato come persona. Anche il mio stile è stato totalmente modificato da Omori. Per questo devo ringraziarlo. Quindi se farà cose così anche altre persone, io dico giocate e fatelo giocare come uno degli RPG più belli della storia.